Benvenuti, oggi è martedì 8 ottobre 2024. Il sole sorge alle 7.01 e tramonta alle 18.33. La luna si leva alle 12.32 e cala alle 21.36. Oggi si celebra Sant'Abramo. Il nome Abramo ha origine ebraica e significa padre dei popoli. Oggi 8 ottobre è il World Octopus Day, cioè la giornata mondiale del polpo. Il nome octopus deriva dal greco e significa 8 piedi. I polpi sono straordinariamente intelligenti e adattabili. Alcuni fossili di polpi risalgono a prima dell'era dei dinosauri e sono noti per essere più antichi della maggior parte delle creature oggi esistenti. Sono 54 le candeline per l'attore americano Matt Damon. In 30 anni di carriera recita in oltre 50 film, molti diretti da registi famosi del calibro di Francis Ford Coppola, Steven Spielberg e Clint Eastwood. L'unico Oscar lo vince insieme con Ben Affleck per la sceneggiatura di Will Hunting, Genio ribelle. Nel 2023 fa parte dell'eccezionale cast del film Oppenheimer, diretto da Christopher Nolan. Aveva promesso alla moglie di prendersi una pausa dal lavoro, a meno che non fosse arrivata una chiamata proprio da parte di Nolan. Festeggia 75 anni un'altra star del cinema americano, l'attrice Sigourney Weaver. A 28 anni debutta come comparsa nella commedia Io ed Annie di Woody Allen. 2 anni dopo Ridley Scott le offre il passaporto per il successo, affidandole il ruolo di protagonista in Alien, un classico della fantascienza di cui interpreta anche i 3 sequel. Nel 1989 porta a casa 2 Golden Globe con il film drammatico Gorilla nella nebbia e la commedia Una donna in carriera. È ricordata anche per la saga di Ghostbusters ed il Colossal in 3D Avatar. Infine, oggi compie 67 anni il mito del calcio italiano Antonio Cabrini, campione del mondo con la nazionale nel 1982. Ritenuto uno dei primi terzini moderni e uno dei maggiori interpreti del ruolo a livello internazionale, legò il suo nome principalmente alla Juventus, squadra nella quale militò per 13 stagioni a cavallo degli anni 70 e 80. Assieme al portiere Dino Zoff, al libero Gaetano Scirea e all'altro terzino Claudio Gentile, compagni di squadra e di nazionale, formò una delle migliori linee difensive della storia del calcio. Nel 2022 è stato introdotto nella Hall of Fame del calcio italiano. Ernie Larson, colpito da arresto cardiaco a 43 anni, fu il primo uomo a vedersi impiantato un pacemaker, dispositivo elettronico in grado di regolare il battito del cuore. Lo stesso paziente ne ricevette altri 26 prima di morire a 86 anni. A eseguire lo straordinario intervento l'8 ottobre del 1958 fu il chirurgo svedese Eki Senning. Fu un momento decisivo nella storia della medicina che aprì la strada a nuove scoperte nel campo della prevenzione delle patologie cardiache. Ma sapete come funziona la messa a fuoco? Consideriamo una lente, cioè un pezzo di vetro trasparente che sfrutta il fenomeno ottico della rifrazione per modificare la direzione della luce. Ha una superficie curva, quindi i raggi di luce investono la lente con una serie di angoli diversi. Esistono 2 tipologie di lenti, quella convergente che devia la luce verso l'interno e quella divergente che la diffonde verso l'esterno. Buongiorno ai 12.
Ed ecco cosa succede oggi nello zodiaco. Ad aggiungersi ad uno splendido trigono Venere-Saturno, oggi c'è anche quello tra Mercurio e Giove. Vediamo quali sono gli effetti sulla ruota zodiacale. Ariete. Giove fa proprio da mediatore tra voi, Mercurio e il Sole in opposizione, quindi oggi arriva la giusta strada da imboccare per ottenere dei risultati decisamente notevoli. Siete veramente riusciti a farvi capire, adesso siete in piena espansione, una sana ambizione lavorativa vi pervade. Toro. A proposito di lavoro, oggi siete molto impegnati a valutare anche qual è la strategia migliore da usare a livello economico, bancario, come risorse. Insomma, fate un po' i conti, confondete per adesso un po' la dimensione affettiva con quella lavorativa, ma le stelle dicono che non è affatto un male. Gemelli, la giornata di oggi prevede questo splendido trigono di Giove nei vostri gradi con un Mercurio molto razionale e sobrio in bilancia, unendosi pure al Sole, vi corrobora di energie mentali e psicofisiche. Oggi siete proprio contenti, ironici e brillanti, grande possibilità di incontri e soprattutto in amore si rinverdisce la passione. Cancro, una giornata oggi che prevede ancora il poderoso trigono Marte-Venere che fa di voi degli amanti eccezionali e meravigliosi. Siete innamorati, presi dalla passione. Purtroppo le quadrature di Sole e Mercurio non vi fanno esprimere molto bene e in taluni casi sarete costretti a contenervi, ma al lavoro sfrutterete questa energia in una maniera molto intensa. Del resto in amore non serve necessariamente parlare. Leone, la giornata di oggi è una giornata che prevede una bella quadratura di Venere che si gioca ancora la sua parte, ma la Luna vi suggerisce una strategia. È assolutamente il tempo di darsi ora alla seduzione, la seduzione di chi amate, ma anche di chi avete intorno, proprio perché siete sempre carismatici e passionali. Oggi non mostratevi richiedenti qualcosa, ma assolutamente generosi e solari come solo voi sapete fare. Quello è il segreto del vostro fascino. Vergine, una giornata oggi che prevede una luna di quadratura che vi fa riflettere un po' sulla strategia da utilizzare. Per adesso siamo in un periodo in cui discutere di soldi e di strategie economico-legali è il nodo centrale di tutto. Riuscirete sicuramente a trovare l'accordo, soprattutto con una piacevole chiacchierata con una persona con cui vi vuole bene. La comunicazione per adesso è affettiva. Bilancia. La giornata oggi è un po' più semplice, nonostante l'aggressione di Marte continua, ma l'intesa tra Sole e Luna oggi distribuisce molto bene le energie. Una Venere oggettiva è ottima per parlare d'amore, ma anche per parlare di affari in una maniera molto efficace. Scorpione. Poderoso il trigono della Venere che ospitate sia con Marte che con Venere, quindi nella passione e nel lavoro stiamo andando benissimo, ma c'è il passaggio di energie tra i vostri gradi, tra Sole e Luna, che non vi escludono affatto, ma vi abbracciano e vi proteggono, il che significa che dovete lavorare sull'immagine di voi stessi, che per adesso è risalita, sta andando bene, e che dovete saper utilizzare in maniera ottimale. Sagittario, la Luna oggi da spettacolo nei vostri gradi e vi allaccia immediatamente alle energie solari, quelle che dopo le gioviane amate di più. Il Sole è un astro amico e vi saprà di nuovo corroborare di energie di grande positività, una caratteristica che per voi è determinante. Inoltre al lavoro riuscirete a risolvere pazientemente un problema. Capricorno, una giornata oggi che prevede una forte intensità planetaria, quel Marte ancora contro però vi rimbalza da una Venere amica e da un Sole che vuole farvi esprimere un giudizio rispetto a qualcosa. Le stelle dicono che se sarete garbati è ammissibile qualunque tipo di critica, ma oggi avrete delle risposte importanti e dei chiarimenti che aspettavate. Acquario, la giornata di oggi con questa Venere molto dinamica vi rende decisamente dinamici e molto più inclini alla socievolezza. Inoltre, per quello che riguarda il lavoro, si creano delle configurazioni tali che potrebbero assolutamente farvi brillare. Arriverà comunque una comunicazione, una telefonata, un messaggio molto importante. In amore qualcuno vi pensa.
Pesci, la giornata di oggi è una giornata veramente molto romantica, bella, ma la luna ci mette lo zampino e la sua quadratura vi fa credere per tutta la mattinata di essere in ritardo su qualcosa che riguarda il lavoro, una consegna, una scadenza probabilmente. Ci penserà la serata a rimandare su questa giornata così intensa con un tocco di romanticità. Il partner potrebbe sorprendervi. Prima ancora di far sfrecciare sulle strade milioni di persone con la mitica Vespa, da lui brevettata nel 1946, Corradino d'Ascanio legò il suo nome a un evento di cruciale importanza nella conquista del traffico aereo. L'ingegnere abruzzese lavorò su alcuni prototipi di macchine volanti che inizialmente riuscivano a staccarsi da terra solo per pochi centimetri e a mantenersi in sospensione per brevissimo tempo. Trovate le giuste misure, l'8 ottobre del 1930 testò all'aeroporto di Ciampino il primo elicottero moderno. Fu un trionfo, il velivolo raggiunse i 18 metri d'altezza e restò in quota per 8 minuti e 45 secondi, coprendo una distanza di oltre 1 chilometro. Oggi parliamo di un modo di dire che ha origini storiche. Si tratta dell'espressione to cut the mustard, letteralmente traducibile con tagliare la senape. Ma per cosa viene utilizzata e perché si parla di senape? Per rispondere a queste domande dobbiamo tornare ai tempi in cui la senape era una delle colture più importanti e veniva tagliata a mano con le falci, proprio come il mais. Il raccolto poteva crescere fino a quasi 2 metri di altezza e questo era un lavoro molto duro che richiedeva strumenti estremamente affilati. Per questo cut the mustard è rimasto nella storia per indicare che si è svolto davvero un ottimo lavoro. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Il matto di oggi è Teruo Nakamura, l'ultimo dei soldati fantasma giapponesi. È passato alla storia per aver vissuto fedelmente da soldato dell'impero per 30 anni, oltre la fine della Seconda Guerra Mondiale. Rimase a presidiare un'isoletta tagliata fuori da tutto, con l'ordine di difenderla fino alla morte. Fu l'ultimissimo a essere scovato e ad arrendersi. In assenza di nuovi ordini resistette fino all'8 ottobre del 1974. Ci salutiamo con la frase del giorno. La nostra realtà è tragica solo per un quarto, il resto è comico, si può ridere su quasi tutto. E quindi iniziamo questo nuovo giorno che è alle porte proprio all'insegna dell'allegria e della gioia. Io sono felice di darvi appuntamento per domani. Vi aspetto sempre qui. Buona giornata.